Ciao belli, oggi vi presento la mia nuova Daily Car. Allora sì, è un BMW Serie 1 molto sporco, ok? Ma c'è un perché. Allora dovremmo fare anche un video di pulizie esterne e interne, che così diamo una bella lavata, facciamo vedere un po' la differenza da quando è sporca a bella pulita. Oggi è solo un video di presentazione, faremo un breve test drive e vi dirò le mie impressioni. Allora, le motivazioni per cui mi hanno portato a prendere questa BMW Serie 1 del 2009 è il fatto che, facendo parecchi chilometri, non parecchi però abbastanza, ho bisogno di una macchina comunque utilitaria, diesel, che consumi poco ma che un minimo ci dia del divertimento, quindi abbiamo puntato su questa Serie 1 a trazione posteriore. Ci sono ancora i BMW con la trazione dalla parte giusta, ok? Partiamo subito con il test drive, così ne parliamo un attimino e vi racconto un po' meglio di lei. Andiamo! Eccoci qui a bordo di questo splendido BMW. Per esattezza questo è il Serie 1 E87 del 2009, quindi motorizzato con l'N47, quindi vale a dire il bastardo, quello che ha problemi con la catena di distribuzione. Però abbiamo fatto tutti i dovuti controlli prima dell'acquisto, quindi l'auto è perfettamente funzionante. Il 2000 di cilindrata, 140 cavalli, 300 Nm di coppia, cambio manuale a 6 marce e abbiamo la trazione, come vi ho accennato prima, dalla parte giusta, cioè posteriore. E infatti abbiamo anche il tasto magico per disattivare il controllo di stabilità, in modo da poter magari divertirci sempre con la testa, magari anche durante la pioggia, si sa mai, magari in qualche rotonda potrebbe accidentalmente scivolare il posteriore, vedremo. E quindi questo è il 2000 turbo diesel. Come vi ho detto, mi serviva una macchina che comunque consumasse poco, infatti devo dire che la macchina me l'hanno data col pieno accidentalmente. Fino adesso ho fatto 2 settimane e la macchina aveva ancora un quarto di serbatoio, quindi diciamo non male rispetto alla mia Clio RS. Poi ovviamente questa macchina non è una macchina per spingere, questa qua dovrebbe essere comunque una macchina comoda da utilizzare tutti i giorni, come potete vedere. Ok, questo è il primo dosso, ce ne saranno altri 2, vi avviso, e devo dire che come comodità, come comfort, la macchina fa il suo, cioè le sospensioni comunque sono molto morbide, non è rigida, la seduta è comoda, abbiamo il sedile si abbassa veramente tanto, e infatti mi sembra di essere, non dico spianato come un Audi TT, ma rispetto alla mia Clio RS forse leggermente più basso. In questo momento abbiamo i cerchi in ferro del 16, cerchi merda con i copricerchi. Ovviamente la macchina non rimarrà così originale, certo, non faremo neanche chissà che modifiche da stravolgerla, deve essere una macchina che non va troppo nell'occhio, utilizzabile tutti i giorni, comoda. Non ho intenzione di spendere un rene per modificarla questa, però vi dico già che qualche vezzo l'ho già preso, soprattutto i copricerchi. I primi sono stati i copricerchi, poi andremo con qualche piccolo dettaglino a modificarla, ad abbellirla, quello lo vedremo pian piano, man mano, in un prossimo video. E ovviamente non fateci caso alla pulizia, perché anche quello faremo una bella risvoltata sia dentro che fuori, una bella pulizia di fino, e vedremo un attimino com'è al suo massimo splendore. La macchina di per sé ha qualche segnettino a livello di carrozzeria, però ci sta, per quella che l'ho pagata, ragazzi, mi va più che bene. Se è solo una questione di estetica, va più che bene. L'importante è che a livello di meccanica funzioni correttamente, non dia problemi, anche perché comunque, essendo un BMW,
pezzi di ricambio, a meno che tu non li prenda non originali, costano poco, però sono motori comunque robusti e possono fare anche veramente tanti chilometri. Anche come impianti frenanti siamo belli equipaggiati, abbiamo sull'anteriore degli autoventilanti da 292 mm e posteriori normali da 300 mm. La frenata è ottima, il peso non è super leggero, pesa circa quasi 1400 kg o 1390 kg, ma non è neanche un peso massimo, quindi per la struttura che ha va più che bene. Macchina spinge fino ai suoi 3000 giri, tiene bene, un fiore per quella che è, ragazzi. Ha una bella tenuta, poverina, non tiriamole troppo il collo perché non che mi ceda da un momento all'altro, però devo dire che ha un'ottima tenuta di strada, dinamica. Certo, le sospensioni non sono rigide come quelle della Clio RS, si vede che ha un po' di rollio, però devo dire che può dare anche delle belle soddisfazioni a livello di dinamica di guida. Cioè il volante è anche abbastanza diretto, è un volante vero, non come quelli giocattolo che fanno ultimamente, che gli sposti con 2 dita. Certo, sono comodissime in città per parcheggiare, ma non ti trasmettono un cazzo, ho detto sinceramente. Preferisco un volante un po' più duro, un po' più sincero che quei volantini della Chicco. E poi, ragazzi, non vi dico la soddisfazione di cambiare marcia manualmente. Cioè, io non ho nulla contro i cambi automatici, la mia era anche cioè a livello anche sportivo, se dovessi tirare sui passi di montagna era comodo, però non è la stessa cosa. Su questi motori qua, su questa potenza qui, non è la stessa cosa, non è la stessa soddisfazione. E infatti a me piace veramente tanto questa macchina, guidarla mi dà proprio gusto, cioè sono proprio contento. Poi ovviamente non abbiamo lo scatto da 0 a 100 in 3 secondi, ovviamente questa qui scatta da 0 a 100 in 9 secondi, un fulmine, però abbiamo una bella coppia perché sono 300 Nm di coppia per 140 cavalli, ha una bella spinta ai bassi e infatti non ti dà neanche l'impressione che sembrano siano più cavalli rispetto ai 140. Per dirvi, la mia Clio RS aveva 240 Nm di coppia, aveva una bella spinta in prima e seconda marcia, ma in terza già sentivi qualche calo. Questa fin dalle prime marce, anche in terza, quarta, comunque la coppia la senti. Per quelle macchine qua basta una piccola mappettina, neanche troppo esagerata, messa a punto bene, e già prende molti più cavalli e molta più coppia rispetto magari alla Clio che ha un cambio automatico che è un pochino più fragilina. Poi il motore è molto più grosso, è un 2000, non è un 1600, quindi hai molto margine di miglioramento. Poi ovviamente, ragazzi, è una macchina del 2009, non ci aspettiamo chissà che equipaggiamento a livello di interni, non abbiamo teleschermi, non abbiamo controllo della traiettoria, della corsia, tutte quelle puttanate che rompono solo i coglioni e basta. Qua c'è il minimo indispensabile, infatti non credo neanche metterò il display, anche se magari è comoda come opzione. Mi va bene così. Abbiamo il nostro tastino del traction control e basta, il resto l'ABS e basta, il resto facciamo tutto noi come dovrebbe essere in un'automobile. Poi ovvio il progresso avanza, però a volte non è poi così divertente. Adesso disattiviamo il traction control, vediamo come si comporta. Dai, qualche scodatina la dà, è abbastanza prevedibile, ovvio non è in modo esagerato, però ci
può divertire, dai. Bene ragazzi, questo breve video di presentazione termina qui. Mi raccomando, seguitemi, iscrivetevi al canale perché ci saranno vari video su questa auto, ovviamente sui lavaggi, sulle modifiche. Vi accenno solo questa momentaneamente, poi ci saranno altre cose. Lasciate un like se vi è piaciuto questo video, commentate pure, fatemi sapere cosa ne pensate, sinceri, se lo prendereste voi nel 2025 un BMW Serie 1 del 2009 o reputate ogni macchina vecchia assolutamente un rifiuto. Fatemelo sapere. Ci vediamo alla prossima, ciao belli.